Prima di me merci al giusto prezzo. Non troverai merci migliori delle mie. Compra quello che ti serve. Lascia il resto. Non perderti le mie merci. Non perderti le mie. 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 Posso cavarmela. Posso cavarmela. Non perderti le mie. Non perderti le mie. Non perderti le mie. Norija... Ah! Ok, ok, ok. Sì, sì, sì. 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 Guarda qui. Sì, sì. Sì. Sì, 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 sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. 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 Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì. Sì, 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 sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, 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 sì. Sì. Sì, sì. Non un fiato. Sì. Grazie a tutti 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 Devo fare Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Un osservatorio Grazie a tutti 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 Bene Grazie a tutti Grazie a tutti Oh no Oh no Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Bianca come Grazie a tutti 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 Vi tiro fuori Grazie a tutti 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 Grazie a tutti